Ciao a tutti i videoamatori e le videoamatrici di Senza Fissa Dimora e benvenuti in questo nuovo video. Oggi volevo affrontare tre temi di attualità con voi. Il primo riguarda un ex presidente della Repubblica Francese, Nicolas Sarkozy. Il secondo riguarda un annuncio che ho sentito per radio e che mi ha lasciato a bocca aperta. E il terzo riguarda la fine dei test gratuiti in Francia. Ebbene sì, forse non tutti sanno che in Francia i Covid test, sono gratuiti da sempre. Cominciamo subito parlando di Nicolas Sarkozy, che esce sconfitto dall'ennesimo processo in seconda istanza. Infatti il sistema burocratico francese prevede appunto dal ricorso in appello. La pena che è stata inflitta a Sarkozy in quest'ultimo processo riguarda il massimo della pena. Il reato che gli viene contestato è quello di aver superato la soglia massima imposta dalla legge per un finanziamento ad una campagna elettorale riguardante le presidenziali. La cifra che viene contestata non è chiara. Il tribunale parla di 20 milioni di euro in più, infatti la soglia sarebbe 20 milioni di euro circa e lui avrebbe passato i 40 milioni di euro, quindi il doppio. Va detto che a Sarkozy vengono contestate parecchie cose e anche a molti collaboratori di Sarkozy di quell'epoca vengono contestate parecchie cose, tra cui la provenienza di questi finanziamenti, tra cui false fatture, tra cui tutti i documenti falsi che sono stati fatti per far sembrare tutto lecito, per far sembrare che non avessero oltrepassato la soglia imposta dallo Stato. Ne riassumo in maniera veloce: secondo i giudici è giusto dare il massimo della pena perché Sarkozy sarebbe stato al corrente e perché Sarkozy viene giudicato in quale presidente della Repubblica francese. Il tribunale parla di fatti gravissimi senza precedenti, parla di un giudizio severo proprio perché Sarkozy era nella veste di presidente della Repubblica ed era informato dei fatti, quindi sapeva tutto benissimo. La cosa che ha fatto un po' scalpore è che c'era la possibilità che Nicolas Sarkozy uscisse dall'aula del processo con un braccialetto elettronico al polso. Questo non è stato chiesto dal giudice, che probabilmente aveva la possibilità di farlo se lo riteneva opportuno, non l'ha ritenuto opportuno, quindi Sarkozy non ha nessun braccialetto elettronico, ma è un'eventualità per scontare la pena che dal momento è circa di un anno. Verrà chiaramente fatto un altro appello, quindi in molti dicono che la pena verrà dimezzata, in molti dicono che la pena rimarrà uguale e c'è chi dice che invece potrebbe addirittura aumentare. Chi rischia grosso in questa fase sono i suoi collaboratori, c'è chi rischia fino a 4 anni e più di carcere, parlo dei suoi avvocati, dei suoi contabili. Sarkozy è già in appello per un'altra condanna a 4 anni per corruzione e per altri reati che gli vengono contestati. Dico tutto ciò non perché sia particolarmente interessato alle condanne di Sarkozy, ma semplicemente perché siamo in fase di campagna elettorale per quello che riguarda le presidenziali in Francia. Infatti il mandato di Macron scade il prossimo anno e praticamente dal momento in cui si dichiarerà che questa criticità sanitaria, diciamo, andrà scemando, si monterà chiaramente tutto il palco mediatico che riguarda le presidenziali, che riguarda una possibile rielezione di Macron. Sono in moltissimi che dicono che Macron non si ripresenterà, ma i fatti politici che stanno succedendo adesso, le leggi che stanno per essere discusse in Parlamento, invece sembrano andare totalmente nella direzione contraria. Infatti Macron si sta blindando letteralmente attraverso una serie di normative che poi andrò a trattare in altri articoli se vi interesserà sapere. La seconda notizia di oggi di cui vi volevo informare riguarda una pubblicità che ho ascoltato per radio per puro caso. Premetto, io non ascolto mai la radio, tra un passaggio e l'altro della mia musica che ascolto abitudinariamente è passato, non mi ricordo bene quale nome, forse Sudoest, è una radio qui locale. È passato questo breve spot riguardando un centro commerciale in cui la voce che descriveva tutti i lati positivi di questo centro commerciale nuovo che veniva aperto, riaperto
non mi ricordo esattamente, ma non è importante. Quello che è importante è che l'annuncio sia chiuso, sia concluso con un avviso, con un tono molto contento e molto preciso, che ci teneva ad informarci che nei centri commerciali non si chiede il pass sanitario. E questa è una cosa che mi ha lasciato un po' stupefatto, anche perché molto spesso per radio, molto spesso in televisione, nel mainstream in generale, il frame vuole raccontarci, vuole farci credere attraverso falsi sondaggi, attraverso opinionisti dell'ultima ora, che il pass sanitario è tanto, tanto amato dai francesi, si sparano percentuali, c'è chi dice il 50, c'è chi dice il 60, c'è chi dice il 70% dei francesi amano il pass sanitario, lo vogliono usare in tutto e per tutto. Questo chiaramente in previsione del fatto che, che fra pochi giorni verrà riesaminata la proposta di legge che lo vuole prolungare fino all'estate prossima, almeno nel possibile utilizzo. Tutta questa narrazione in favore delle decisioni politiche, quindi in favore del governo, viene smontata da un annuncio pubblicitario che ci fa chiaramente capire che sono costretti perfino a dirlo per radio che non lo chiedono, in quanto una maggioranza di persone non si presenta dove lo chiedono. Questo è abbastanza ovvio. Se siete costretti a pubblicizzare per radio o per televisione che non chiedete il pass sanitario, vuol dire chiaramente che il fatto di chiederlo pregiudica in maniera consistente le visite e in sostanza le persone non accettano, la maggioranza delle persone non accetta di buon occhio di dover presentare un codice QR semplicemente per andare a comprarsi un paio di scarpe in un ipermercato o farsi anche solamente un giro. Chiudo parlando dei test gratuiti. Chiudo parlando del fatto che la Francia ha sempre avuto i test gratuiti, i test PCR e Covid test sono gratuiti dal primo minuto, oserei dire, anche se il primo minuto di questa crisi, quindi in marzo del 2020, non esistevano, sono arrivati a estate inoltrata i primi test, che tra l'altro, se andate a vedere, chiaramente non riguardavano neanche questo virus, ma riguardavano virus precedenti, nello specifico il SARS-1. Ma a parte questa cosa qui che vi invito a informarvi voi e non fidarvi di quello che vi dico io, in assoluto sono sempre stati gratuiti per tutti, quindi nessuno ha mai pagato un test in Francia, né per andare a scuola né per andare a lavoro. Questo ha fatto sì che le cifre dei test siano enormi. Infatti ciò che ha speso il governo francese in test non l'ha speso nessuno in Europa. Forse in un periodo l'Inghilterra è arrivata a quelle cifre lì, cioè, né Germania né Italia né Spagna, soprattutto Italia e Spagna proprio assolutamente no. Hanno raggiunto le cifre spese dalla Francia. La Francia ha raggiunto cifre sorpassando il 1.200.000 test al giorno. Questo spiega il perché in alcuni periodi la stampa italiana descriveva i francesi come tutti in pericolo di vita, come irresponsabili, perché non avevano le mascherine, perché per tantissimi perché, senza mai analizzare il fatto che la matematica non è un'opinione e che quindi se l'Italia in quel periodo determinato faceva 300-400 mila test al giorno, forse in alcuni giorni è arrivata al mezzo milione di test, la Francia ne faceva il doppio o più e quindi matematicamente è molto facile arrivare al doppio dei contagiati. Anche adesso, se guardate le cifre, la Francia è sempre quella con le cifre più alte di nuovi casi, ma è anche sempre quella con le cifre più alte di numero di test. Fate 1 più 1, unite i puntini voi, al resto ci penso io a darvi qualche informazione, voi unite i puntini, io non posso fare altro che indicarvi la strada, sta a voi aprire la porta. Vi ringrazio, vi saluto e vi do appuntamento a un nuovo video. Iscrivetevi al canale e mettete un like se il video vi è piaciuto.